Mentre la sera avanza Affollato roboante, assurdo vaporetto Dove apprezzati, tornando dalla spiaggia, progettavamo il futuro In quale calle del rientro si è sciolto tutto quel fervore La scia della tua elica ha rimescolato tutto ed ora, mentre la sera avanza Scinde e ricuce la mia immagine in scalie, rosso tramonto, su cornici di spuma bianca e limacciosa Grazie a tutti Grazie a tutti